sereno, impegnato nella vita della città, prendendo le sue decisioni dopo una riflessione maturata, accettando alcuni rinunci e sapendo valutare ciò che ha. Insomma, il contrario di un kid adulto, un bambino, un adulto bambino. Questo neologismo anglosassone mi sembra revelatore, un kid adulto. Quarta parola, il disincontro. La conversione dell'Occidente alla modernità, la sacralizzazione della crescita coincide con ciò che possiamo dire con Max Weber il disincontro del mondo, in un certo senso. Bisogna accordarsi in effetti su ciò che questo significa. Il disincontro del mondo moderno è contemporaneamente più semplice e più profondo di quanto l'analisi di Max Weber non ci faccia intendere. Sappiamo che il successo della formula di Weber è in larga parte dovuta a un fraintendimento. La parola tedesca Entsauberung, di cui egli parla, è semplicemente la sostituzione nella modernità della spiegazione magica dei fenomeni con quella scientifica. Le conseguenze non sono tutte positive, ma lo sono ampiamente. Ma il vero disincontro generato dalla modernità riguarda meno il trionfo della scienza e la scomparsa dei dei, quanto piuttosto il fantastico processo di banalizzazione degli oggetti prodotti dal sistema termoindustriale. In questo senso si tratta veramente di un disincontro e non solo di una demitologizzazione, che è il senso letterale della parola tedesca Entsauberung. La banalizzazione delle meraviglie è al contrario della demitologizzazione senza rimedio. Utilizzare in modo massiccio un'energia fossile fornita gratuitamente dalla natura svalorizza il lavoro umano e autorizza una predazione illimitata nelle ricchezze naturali. Ne risulta una sovrabbondanza artificiale e sfrenata che distrugge ogni capacità di meravigliarsi davanti ai doni del creatore e alle attività artigianali umane. È l'eccesso di tutto, la saturazione, l'illimitatezza che spiega l'incapacità della nostra società a pensare il suo futuro e a definire le finalità che danno senso all'esistenza umana. Come diceva un discepolo di Weber, il treno funziona, certe cose producono certi effetti. Il treno funziona, non si deve esagerare troppo, ma non sappiamo più dove è il nostro dovere, perché viviamo, perché moriamo. Allora, dopo questa parte negativa, arriviamo alla decrescita come progetto mediterraneo. Che cos'è la decrescita? La decrescita, prima di tutto, è uno slogan per significare la necessità di uscire dalla società dei consumi e ritrovare su questa società basata sulla triplice illimitatezza e ritrovare il senso della misura. Per questo che dietro questa negatività della parola decrescita, anche se avete bandiera tutti coloro che vogliono ritrovare questo senso della misura, ho proposto positivamente la società d'abbondanza frugale, basato su una frugalità che come condizione di una nuova abbondanza. Non è un'alternativa, uno sviluppo alternativo
matrice di alternative per ritrovare precisamente la diversità, perché se c'è una diversità culturale, c'è una diversità anche di progetto di costruire il futuro, la società del futuro, anche la produzione materiale e spirituale. E allora tra questi progetti c'è posto per un progetto mediterraneo, o per dirlo con Franco Cassano, un progetto meridiano. E il lavoro, qual è il posto del lavoro nella decrescita? Allora si deve distinguere due livelli. I livelli a corto termine e a lungo termine. A lungo termine si tratta di abolire il lavoro, nel senso che il lavoro è stato inventato con la modernità, con il capitalismo, si deve reincastrare il lavoro nel sociale e trovare la diversità delle attività. Ma a corto termine siamo di fronte a una sfida e sono milioni e milioni di disoccupati. I verdi greci mi hanno chiamato a Bruxelles, ma qual è il progetto della decrescita per la Grecia? La prima tragedia è la disoccupazione, su questo non c'è dibattito possibile. E allora, come nell'orizzonte di senso del progetto della decrescita, come possiamo affrontare questa sfida? E allora, ho detto, si deve rilocalizzare le attività, si deve fare una grande riconversione ecologica, ma qua per il lavoro la cosa di buon senso è ridurre drasticamente gli orari di lavoro, perché siamo nell'assurdità. Il mio maestro Illich diceva: viviamo in un mondo dell'assurdo che si potrebbe chiamare l'assurdistan. Non c'è solo l'Afghanistan, c'è anche l'assurdistan. Sono milioni e milioni di lavoratori che lavorano come pazzi 15 ore al giorno e milioni e milioni di disoccupati che vorrebbero lavorare un po'. Allora abbiamo un ex presidente francese che si è fatto eletto su uno slogan ossequio, diceva lavorare di più per guadagnare di più. E questo è un'assurdità totale anche dal punto di vista dell'ortodossia economica. Allora diciamo lavorare meno per guadagnare di più, questo sarebbe una cosa più giusta, ma soprattutto lavorare meno per lavorare più. E finalmente lavorare meno per vivere meglio, per scoprire che il lavoro non è la fine della vita, che il capitalismo ha cancellato il fatto che la vita contemplativa era più importante che la vita attiva e che nella vita attiva c'è la vita politica, la praxis, c'è la poiesis, l'arte di lavorare la materia, eccetera, e non solo questa attività di ciò che Hannah Arendt chiama animale lavorance. Allora ridurre gli orari di lavoro è già un passo importante verso l'abolizione del lavoro in quanto tale, l'aufegugne del lavoro. E questo mi sembra fa parte anche del sogno del progetto mediterraneo. Non ho tempo di sviluppare, ma questo sono stato, me l'hanno chiesto i giornalisti prima, e dico, dal momento che ho iniziato, direi, la mia vita italiana, sono stato confrontato al dibattito mezzogiorno contro il nord dell'Italia. Era il tempo quando l'amico Franco Cassano di Bari aveva scritto nel libro il pensiero mediterraneo, i suoi altri libri. Allora
sicuramente l'affermazione di un'identità mediterranea comune è il fondamento della credenza in un possibile destino comune, quello che Cassano chiama molto correttamente l'utopia mediterranea. L'Europa mediterranea è un'utopia nel senso letterale del termine. Essa è introvabile oggi. Certo esiste una sensibilità meridiana, ma non credo che esista ancora un'altra Europa meridiana. E ciò non vuol dire che non bisogna cercarla, che non valga la pena di inventarla a partire di un passato mitico che consenta di intravedere un altro destino. E per questo penso che si deve riallacciare il filo della storia con i fondamenti del pensiero meridiano che penso si trova in Aristotele, e non a caso che Aristotele con la sua fronesi, la fronesis che Cicerone ha tradotto con la prudenza, fa contrasta con la razionalità, il ragionevole, dobbiamo ritrovare il senso dei limiti e ritrovare il ragionevole che è la fronesis di Aristotele, la prudenza di Cicerone contro la corruzione della ragione che è stata fatta dalla modernità e soprattutto dalla modernità economica attraverso la razionalità. Stiamo morendo di razionalità che è alla base dell'utilitarismo, della corruzione tecnocratica, burocratica e economicista. E allora, per concludere sull'educazione, la decrescita, la formazione, partiamo di una parola di un grande scienziato, Albert Jacquard. Il ruolo del sistema educativo dovrebbe essere non più di preparare i giovani a entrare nella società, ma prepararli a costruire una società nuova. Per altro filosofo Edgar Morin, bisogna passare di un software ego-competitivo al software alter-cooperativo. Si capisce bene che formare un essere umano alla competizione, ripetendo a lui che la vita è una battaglia dove solo i più forti gli assassini sopravvivono, e educare lui alla cooperazione, lasciandolo scoprire che può essere al medesimo tempo singolare e pienamente rilegato agli altri, sono due opzioni molto diverse. Come dice ancora questo grande filosofo mediterraneo Castoriadis, solo l'educazione, e lui preferisce la parola greca, la paideia, solo la paideia dei cittadini in quanto tali può dare un contenuto vero e autentico allo spazio pubblico. Per questa paideia non è principalmente una questione di libri e di crediti per le scuole, è prima di tutto la presa di coscienza del fatto che siamo noi anche la polis, la città, e il suo destino dipende anche dalla nostra riflessione, del nostro comportamento e delle nostre decisioni. Detto altrimenti, la paideia fa parte della vita politica. Allora di questo pericolo attraverso parole penso che si può trarre, e nella giornata di oggi ho visto che c'è diverse comunicazioni che vanno in questo senso, si può trarre un programma concreto. Mi è piaciuto che la professoressa Angela Procaccini ha parlato della resilienza.
si deve rinforzare questa resilienza che lei pensa che viene dal mare. La resilienza, e per questo si deve rilocalizzare il più possibile, ma rilocalizzare significa demondializzare, fermare l'emorragia generata dalla globalizzazione per riabilitare il locale, riabilitare l'artigianato, per esempio, molto ancora vivo a Napoli, salvare l'informale, che è molto vivo in tutto il mondo mediterraneo, e evitare che questo informale diventi ciò che Illich chiamava il lavoro ombra, è tutto una sfida. Allora, ultima parola, farò prendendo in prestito anche uno dei miei maestri, il teologo indo-catalano, e per questo direi doppiamente mediterraneo, Raymond Panikkar. E Raymond Panikkar diceva: è l'Europa che deve collaborare alla de-occidentalizzazione del mondo, e sono gli europei che devono paradossalmente prendere l'iniziativa presso le elite occidentalizzate di altri continenti, particolarmente del sud del Mediterraneo, che come i nuovi ricchi si mostrano più papiste del Papa. L'Europa, avendo l'esperienza della sua cultura e avendo compreso i propri limiti, avendo compreso, non sono sicuro che tutti l'hanno compreso, ma alcuni sicuramente, noi qua probabilmente, l'Europa ha le carte in regola per realizzare questa metanoia. Questa è una parola chiave importante, metanoia, difficile da tradurre, questa parola greca che significa al medesimo tempo rigressione e pentimento, ritornare su se stesso, ripercorrere dall'immaginario come siamo arrivati qua, di realizzare questa metanoia molto più di coloro i quali vorrebbero arrivare a godere dei beni della civiltà europea. Grazie.